riflessi dell'anima amarti allo specchio il tuo riflesso mi ama i tuoi sguardi mi bruciano i miei ti adorano i nostri corpi riflessi si uniscono in un amplesso di luce ti guardo sorridere alla mia immagine riesco a sentire il tuo profumo sorrido alla tua immagine riflessa il mio cuore batte un ritmo frenetico questo gioco fantasioso è più reale della realtà la mente è potente riesce a creare sensazioni tali da farti urlare di piacere piacere di poterti vedere perché tu sei reale non sei un sogno impossibile ma impossibile è questo amore la tua immagine dolcissima resterà per sempre riflessa nello specchio della mia anima